Ciao ragazzi, ed eccoci qua con questa sesta parte di questo tutorial sui parametri TL Small. In questo tratteremo il VAS o VAS come preferite, ok? Ricordiamo per chi fosse per la prima volta a seguire cosa sono questi parametri TL Small. Sono un insieme di specifiche che definiscono le caratteristiche elettromeccaniche dei drive degli altoparlanti in genere. Il parametro VAS in questo caso è una misura fisica con unità dimensionale, appunto, viene espresso in litri o metro cubi. Cosa rappresenta questo VAS? In buona sostanza è quel volume d'aria visto dal cono avente la stessa cedevolezza delle sospensioni dell'altoparlante stesso, né più né meno. La V sta per volume, A acoustic, S sospensione, quindi volume equivalente delle sospensioni. L'importanza del VAS tra i tanti, in questo caso forse è quello tra quelli più importanti, diciamo. Difatti attraverso questo si determina in parte il volume di carico dell'altoparlante, in special modo quando è in cassa chiusa, e bisogna anche determinare se stiamo in SP o in buffer infinito, perché ricordo che quando l'altoparlante è caricato in cassa chiusa possiamo avere un SP o un buffer infinito. Come possiamo capire se stiamo in SP o su pannello infinito? Attraverso questo fattore alfa, ok, che attualmente è fissato pari a 1, dal tempo si è modificato, prima era meno di 1. Appunto, in sintesi, quando diciamo BB, ok, il volume di carico è più grande del VAS, siamo su baffo infinito, ovvero l'altoparlante non vede, non sente il volume, ok? E si comporta come se fosse in area libera e di conseguenza i suoi parametri non ne vengono influenzati con tutto quello che ne può conseguire. Diversamente invece, quando il volume VB è inferiore al VAS, ok? L'altoparlante inizia a sentire il volume che si comporta come una molla elastica aggiuntiva, ok? E quindi di conseguenza i suoi parametri ne vengono influenzati sempre più, e questo volume più piccolo, più si diventa piccolo, più influenza, diciamo, l'altoparlante. E tra le tante cose, ovviamente, la frequenza di risonanza del sistema altoparlante e box si alza, la cosiddetta FC, ok? Con tutto quello che poi ne consegue, dipende ovviamente dal progetto. Ovviamente tutto quello che ci siamo detti sinora, come anche come definire se un altoparlante deve essere caricato in SP o buffer infinito che dir si voglia, o in bus reflex attraverso le BP, l'abbiamo visto e discusso nel tutorial sul bus PC5. Quindi per chi fosse interessato a questo argomento, ok, ne consiglio la visione. Cos'è questo EBP? EBP sta per Efficient Beverage Product, in buona sintesi tradotto è definire quale frequenza l'altoparlante, in quale banda di frequenza l'altoparlante è più efficiente. Come si calcola questo EBP? Si calcola dal rapporto di Fs su Qs, ok? Ed è buona regola quando tale valore è superiore a 100, è consigliabile caricare questo altoparlante in bus reflex. Se tale valore è inferiore a 50, è consigliabile caricarlo in SP o buffer infinito che si voglia, cioè dipende cosa volete e ci siamo detti prima, ok? Valori intermedi tra 50 e 100 è indifferente, cioè non è sbagliato caricarlo in bus reflex o in SP. Dipende essenzialmente dal progetto, cosa si cerca, ok? Perché ovviamente caricare un altoparlante in SP o in bus reflex otteniamo una risposta diversa e ci mancherebbe pure. Facciamo un esempio: se il nostro altoparlante avesse una Fs da 32 e un Qs da 0,4, da questo rapporto otteniamo 80, che è più vicino a 100, come ci siamo detti, che è 50. In questo caso l'altoparlante è consigliabile caricarlo in bus reflex, ok? Bene, e arriviamo alla nostra formuletta. Come si calcola il VAS? Il VAS si calcola
moltiplicando la densità per la velocità del suono al quadrato, per l'SD al quadrato, per la nostra CMS, che è la cedevolezza meccanica delle sospensioni. Ok? Questo simboletto si legge ρ. Facciamo un piccolo esempio di calcolo. La nostra densità dell'aria ρ, che vale ad determinate condizioni 1,18 kg su metri cubi. La velocità del suono in questo caso ho considerato 343 e non 344, come di solito faccio a 20 gradi centigradi, perché dipende appunto dalla temperatura, dalla pressione atmosferica e dall'umidità, ma 343 e 344 cambia poco nulla. Abbiamo la nostra superficie efficace, la SD, che in questo caso vale 0,05 metri quadrati, perché l'unità di misura internazionale sono i metri quadri. La nostra cedevolezza del CMS in questo caso vale 0,003 metri su newton, ed è questo, dobbiamo applicare la nostra formuletta, ok? Ce la mettiamo qua per ricordarcelo. Per semplificare moltiplichiamo, facciamo questo prodotto di ρ per c al quadrato, ok? E otteniamo 138,82 per 10 alla terza, ok? Facciamo il quadrato dell'SD e otteniamo 0,0025. Facciamo il prodotto di questi tre che abbiamo ottenuto e otteniamo 346, spiccioli. Dobbiamo moltiplicare ora questo per la CMS, che vale 0,003, come ci siamo detti prima, e otteniamo in basso espresso in metri cubi, perché l'unità di misura internazionale sono i metri cubi, e otteniamo 0,1038. Per ottenere i litri, come sappiamo, bisogna moltiplicare per 1000, facciamo questa equivalenza giustamente, e otteniamo che abbiamo un altoparlante avendo tutte queste caratteristiche avrà un bus di circa 104 litri, possiamo arrotondare, non cambia nulla, 103, 8 con 104, ok? Molto molto semplice. E arriviamo alle nostre formule inverse, ok? Partendo da questa nostra iniziale, volendo ricavare l'SD, dobbiamo fare la radice di questo rapporto del VAS per ρ per c quadrato per CMS. Volendo ricavare al CMS è sufficiente questo rapporto del VAS per ρ per c quadrato per SD al quadrato. Volendo ricavare invece ρ, rapporto del VAS per c quadrato per SD al quadrato per CMS. Volendo ricavare C, radice quadrata del rapporto di VAS per ρ per SD al quadrato per CMS per CMS solo, e spero di non aver tralasciato nulla, come spero anche questa volta di non aver commesso qualche grosso errore. Eventualmente, come sempre, me lo segnalate, cercherò di correggere se possibile, ok? Aggiunge qualche nota se riesco. E nulla, ricordo per chi fosse interessato a tali argomenti di iscriversi al canale, non vi costa assolutamente nulla, fate solo quelli da me eventualmente. E niente, dicevo, mi fermo qua, ci sentiamo per la prossima, ciao!